Angelo Bonelli, co-portavoce nazionale di Europa Verde e deputato dell'Alleanza Verdi e Sinistra, è in visita in Abruzzo per promuovere le proposte ambientaliste e sociali del centro-sinistra in vista delle elezioni regionali del 10 marzo. La prima tappa è stata a Roseto degli Abruzzi, presso la riserva naturale del Borsacchio. Qui Bonelli ha dialogato con le guide della riserva, l'associazione di volontari che si occupa da anni di salvaguardare e valorizzare il patrimonio naturalistico e culturale dell'area. Al centro dell'incontro ovviamente la riperimetrazione decisa dalla regione Abruzzo. Qui è stato compiuto uno scempio da parte della giunta Marsilio, una vera e propria vergogna. Non si vergognano però, questo è il problema, hanno tagliato 1100 ettari nelle tenebre della notte, come diceva la Meloni. Sì, loro hanno fatto nelle tenebre della notte un taglio di 1100 ettari, uno sfregio di civiltà e noi su questo ci stiamo battendo. Devo dire, sono oggi venuto ad annunciare, che proprio ieri mattina ho firmato una lettera esposta al Ministero dell'Ambiente con il quale li diffido a bloccare la legge perché viola la legge quadro nazionale sui parchi. Devono rispondere anche perché, dico in maniera molto chiara, alcuni giorni fa il Ministro dell'Ambiente a una mia interrogazione non ha voluto rispondere e io so perché non ha voluto rispondere. Stanno prendendo tempo perché non vogliono prendere la decisione di dire stop a quel taglio prima delle elezioni regionali d'Abruzzo, non vogliono danneggiare Marsilio. Saranno costretti a fermarla quella legge perché viola la legge nazionale. Il tour di Bonelli è organizzato anche per sostenere la candidatura in Abruzzo di Luciano D'Amico. Bisogna costruire un'alternativa, ieri abbiamo vinto in Sardegna una straordinaria vittoria, uniti si vince, Alleanza Verdi a Sinistra ha ottenuto uno straordinario risultato, entriamo con quattro consiglieri regionali in Sardegna e adesso avanti a prenderci l'Abruzzo per avviare questo percorso di liberazione da una destra che sta demolendo diritti sociali e diritti ambientali.